Il comune di Racalmuto, l'associazione culturale Aquarinto, in collaborazione con i referenti provinciali di Agrigento e Caltanissetta del progetto Supreme, hanno organizzato ieri presso la sala del Consiglio Comunale di Racalmuto un seminario dal tema l'incidenza del caporalato e il territorio e il contrasto allo sfruttamento dei lavoratori in agricoltura e come rispondere alle nuove esigenze e quali forme di sostegno garantire alla nuova fase migratoria, quindi riflessioni sulle azioni di prevenzione e di contrasto. Il sindaco di Racalmuto Maniglia, la dirigente responsabile dell'ufficio servizi sociali Salemi e l'assessore al ramo agro intendono così porsi come soggetto attivo in collaborazione con l'associazione Aquarinto di Agrigento, che è stata individuata quale soggetto gestore del polo sociale integrato per l'integrazione sociale ed economica dei cittadini stranieri San Calò, finanziato nell'ambito del programma Supreme, regolarmente presenti nelle 5 regioni meno sviluppate, finanziato dai fondi AMIF Emergency Fund della Commissione europea. Tale servizio si porrà come riferimento e polo catalizzante nella gestione dell'emergenza profughi ucraini, che anche nella nostra provincia sta registrando livelli molto significativi. Noi come paese siamo un paese che l'agricoltura negli anni ha dato tante risorse, un'agricoltura che nel tempo comincia a impoverirsi per la mancanza di personale, per la mancanza di tanti giovani che si vogliono occupare di questo settore. Gli agricoltori che vogliono mantenere vive le loro aziende soffrono molto spesso nella ricerca di personale e quando questo personale lo si trova molto spesso è un personale che proviene da altre realtà. È giusto dare risalto a queste testimonianze e far sì che questa terra, la terra siciliana, non venga a essere abbandonata, perché se c'è una cosa che non ci mancherà mai è il sole, il nostro territorio, la nostra agricoltura merita di essere valorizzata e noi dobbiamo attenzionare proprio queste realtà. Racalmuto è al centro dell'accoglienza, ha già un centro accoglienza che gestisce con la collaborazione dell'associazione Aquarinto da diversi anni. Sì, diciamo che ormai si sono integrati, noi abbiamo testimonianze della loro presenza, della presenza degli extracomunitari già da un ventennio e in questi 20 anni molti nostri concittadini hanno socializzato, hanno creato l'accoglienza che loro meritavano. C'è un'integrazione che è reale, quell'integrazione che consente ai piccoli paesi come quello nostro di mantenere ancora una certa popolazione. Lo spopolamento che avviene nelle realtà siciliane è uno spopolamento che può essere limitato anche dalla presenza di questi extracomunitari che popolano, che danno manforte ai nostri agricoltori e quindi è giusto che quell'integrazione che molto spesso si dice nei giornali, che si manifesta con le parole, oggi venga concretamente messa in realtà e messa a frutto. È prevista anche una mediatrice culturale e linguistica proveniente dall'Ucraina, quindi un paese che magari fa accoglienza anche in questo senso, la farà insomma per chi vuole recare qui a Racalmuto. Sì, noi siamo riusciti a instaurare un rapporto con l'Ucraina, non ci dobbiamo dimenticare che uno dei consulenti del sindaco di questo comune è il professor Danilo Tanco, che è ucraino e che in questo momento sta servendo la propria patria e quindi è distante da Racalmuto. Attraverso questi contatti noi siamo riusciti ad avere delle famiglie che sono dovute scappare dal loro territorio e abbiamo dato loro accoglienza, quell'accoglienza che non mancherà mai nel nostro paese, che è un paese culturale, un paese che vuole promuovere il territorio ma che dà anche ospitalità a coloro i quali in questo momento stanno soffrendo e fuggono dalla guerra. Siamo qui invitati dall'amministrazione di Racalmuto che vuole in questo momento dare un proprio contributo come sempre nei percorsi di integrazione e uniamo due momenti particolari del progetto Supreme, l'emersione del lavoro nero nel caporalato e quindi con tutte le conseguenze che quelle povere persone ridotte in schiavitù e in condizioni davvero drammatiche che lavorano e l'emergenza ucraina, dove in questo momento grazie agli interventi della Regione Sicilia siamo stati individuati come polo territoriale, antenna territoriale per l'emergenza derivante dalla guerra. Quindi, fattivamente come si snoderà il percorso?
Abbiamo in questo momento istituito un servizio di mediazione culturale per quanto riguarda l'emergenza ucraina, il servizio è già operativo nei giorni di martedì, mercoledì e giovedì e servirà a dare una mano d'aiuto per le persone che in questo momento sono presenti qui. Chiaramente tutti gli ulteriori interventi che poi via via saranno programmati dalla Regione Sicilia ci vedranno in prima linea per la diffusione e le opportune informazioni. Il servizio da quali elementi è composto? Il servizio, oltre alla mediazione culturale, prevede degli interventi specifici nei settori ovviamente dell'area sociale, dell'area psicologica. Sappiamo bene che queste persone vivono un momento particolare in cui magari hanno lasciato i propri parenti, i propri beni, i propri cari sotto diciamo, le bombe in una situazione sicuramente drammatica, per cui è importante questo supporto. Poi evidentemente la presa in carico delle persone riguarderà l'organizzazione più generale dei servizi di accoglienza sulla quale si muovono ovviamente le istituzioni. Il nostro sarà un supporto specialistico per le persone che avranno, auguriamo pochi, ma sicuramente dei bisogni molto particolari. Ricordiamo che l'associazione Acquarinto è da sempre presente qui a Racalmuto con un proprio centro SIA. Sì, esattamente, Racalmuto ci ha visti tra i primi ad aprire una struttura di accoglienza, il centro di seconda accoglienza San Calogero, che negli anni 2000, proprio agli inizi degli anni 2000, ha rappresentato il primo esempio di integrazione e da allora Racalmuto non ha mai dato come dire, continuità e interruzione al proprio intervento, ospitando da sempre profughi e persone bisognose di aiuto che arrivano dal mare. In questo momento ovviamente abbiamo anche l'esigenza di attrezzarci per la nuova emergenza e quindi spero e credo che a breve anche Racalmuto potrà dare il proprio contributo nell'accoglienza e nell'emergenza degli ucraini. Diciamo che è un impianto ben riuscito, insomma un'accoglienza, un'integrazione che va avanti qui a Racalmuto da sempre. Sì, sicuramente su Racalmuto devo dire che nell'ambito provinciale, dopo il comune capoluogo, è la struttura più presente da questo punto di vista e noi anzi da lì abbiamo preso le prime armi e come associazione Acquarinto sicuramente dobbiamo dare molto alla cittadinanza che da sempre ci ha ospitato e continua a ospitarci in maniera assolutamente dignitosa e meritevole. La giornata di oggi è veramente importante e dimostra l'attenzione che il Comune di Racalmuto ha mostrato nei confronti dell'Ufficio Speciale Immigrazione diretto dalla dottoressa Michela Bongiorno e dal dottor Severino Richiusa nei confronti del progetto Supreme. È un progetto particolarmente importante che si occupa del contrasto allo sfruttamento dei lavoratori nel comparto agricolo e del contrasto forte nei confronti del caporalato. Peraltro quest'oggi a Racalmuto, oltre a relatori veramente autorevoli, all'attenzione delle istituzioni, sono presenti i rappresentanti provinciali dell'Arma dei Carabinieri e il comandante della Guardia di Finanza. Abbiamo avuto l'onore, il piacere e il privilegio di accogliere l'assessore regionale Antonio Scavone, che pur avendo un impegno in giunta regionale è voluto passare qui a Racalmuto e ha registrato proprio davanti alla casa comunale un intervento che avremo il piacere di proiettare nel corso dei lavori. Come dicevo, ringrazio il sindaco per la sensibilità, l'assessore Paolo Agrò, la dirigente dei servizi sociali Yolanda Salemi e anche l'associazione Acquarinto nelle persone del dottore Agnello ed Avanzato che hanno consentito che oggi si potessero svolgere i lavori in quest'aula consiliare. Ecco, in questo momento particolare il nostro sguardo, il nostro pensiero purtroppo va alla gente dell'Ucraina, anche in questo senso voi fate accoglienza? In questo senso l'Ufficio Speciale Immigrazione è impegnato ed ha raccolto una serie di adesioni di tutti gli enti locali proprio per registrare quali disponibilità potessero esserci nell'accoglienza e in questi termini la sensibilità dell'Associazione Acquarinto si è mossa e ha fatto sì che oggi sia presente qui una mediatrice interculturale ucraina che si metterà in collegamento con delle associazioni in loco che si stanno impegnando in favore dei profughi migranti. L'ultima notazione mi si consenta, oggi c'è il piacere, l'onore e il privilegio
di registrare tra gli interventi anche quello di Don Carmelo La Magra, che è stato per tanti anni l'arciprete di Lampedusa e che da qualche mese è arciprete di Racalmuto e porterà a questi lavori il suo preziosissimo e sentito contributo. Sono pronta ad aiutare gli ucraini che sono in situazione un po' non proprio bella qui in Italia, per tradurre, per fare conoscere le leggi, come muoversi, come ottenere i documenti, se ci sono problemi legislativi, qualsiasi, se qualcuno ha bisogno lo psicologo, qualsiasi problema che si può risolvere allo sportello, sono pronta ad aiutare e accoglierli. Avete già delle testimonianze qui a Racalmuto? Avete delle persone che già fate accoglienza? Da Racalmuto ancora no, però prima lavoravo a Roma e lì veramente ci sono tantissime testimonianze e ho fatto un bellissimo percorso. Ecco, come si vive questo momento purtroppo da chi sta fuori? Questi filmati che in continuazione arrivano, bombardamenti sulla gente, sulle persone, su tutto. Si vive con tantissimo dolore e piuttosto si vive con tantissimo dolore accogliendo le persone che sono qui, perché le persone che non vengono come turisti ma vengono veramente con un animo spezzato. Sei fiduciosa che possa finire presto? Certo, io credo, deve finire. E di questo Zelinskij cosa ne pensi? Un presidente che fa il suo ruolo in questo momento e comunque bisogna appoggiare, perché se non appoggiamo Zelinskij che fine dovremmo fare? Ancora pensiamo di dover essere bisognosi di manodopera, anche quando parliamo e vogliamo sembrare buoni, diciamo sì, ma l'Italia ha bisogno dei migranti, come se ci fosse da importare solo manodopera. Allora credo che il punto di vista di partenza per evitare conseguenze come quella dello sfruttamento sia riacquistare un senso di uguaglianza, un senso di parità. Lo stiamo purtroppo, grazie alla guerra, ritrovando con l'accoglienza dei profughi provenienti dall'Ucraina. Io ricordo sempre che la Sicilia è terra di accoglienza e di legalità. Che fosse terra di accoglienza ce l'hanno insegnato i cittadini di Lampedusa, accogliendo a mani nude i primi migranti quando il governo nazionale, il governo europeo si girava dall'altro lato. Che è terra di legalità lo dobbiamo dimostrare noi. Da quell'esperienza è partito un grande progetto che ha messo la Sicilia insieme ad altre quattro regioni del Mezzogiorno. Le 5 regioni coordinate hanno iniziato un'attività che ha dimostrato alla Commissione europea, per dichiarazione del suo dirigente generale proprio di venerdì a Catania, che le politiche di accoglienza nei confronti degli immigrati si possono fare, e la Sicilia lo ha dimostrato. Siamo partiti con Cassibili, che era un'indecenza internazionale, abbiamo continuato in provincia di Ragusa e poi a Messina e poi a Trapani, dove nella cementeria per un incendio delle cartacce che in qualche modo accoglievano questi nostri fratelli frontalieri del Mediterraneo ci fu anche il morto. Abbiamo iniziato una serie di politiche di accoglienza, di tutela, fondamentalmente nei confronti dell'azione più spregevole, che è quella del caporalato e di chi si approfitta di questi lavoratori per le nostre campagne. È partita da lì, ripeto, una dimostrazione importante che fa della Sicilia in questo momento la regione non solo del nostro paese, ma in Europa, che ha ridotto i fenomeni del caporalato. Siamo arrivati oggi ad Agrigento, dove ad Agrigento e Caltanissetta è in corso l'iniziativa anche qui per attuare le politiche nei confronti ripeto, di questi lavoratori, ma fondamentalmente per la RELAC, cioè l'agricoltura di qualità. Cos'è l'agricoltura di qualità? Noi chiediamo
agli imprenditori e insieme ad essi, a tutte le forze, a partire dal mondo del terzo settore e del volontariato, di essere presenti in fenomeni che hanno caratterizzato purtroppo la nostra agricoltura. Contro il caporalato si può agire, lo hanno dimostrato le pratiche che abbiamo fatto affittando i van in provincia di Trapani, facendo la stessa cosa a Ragusa, costruendo le cittadelle per gli immigrati nella zona di Cassibile. Si parte adesso anche a Caltanissetta, ad Agrigento, sperando che i lavoratori agricoli, le imprese agricoli, a partire da quelle di Racalmuto, dove oggi si svolge questo convegno importante, abbiano la sensibilità di comprendere che non solo è giusto, è corretto, è etico rispettare i lavoratori, ma è anche utile, perché noi insieme alla iscrizione nella rete agricola di qualità stiamo varando un bollino, il bollino etico, il bollino della legalità, per dimostrare appunto che la Sicilia non è solo terra di accoglienza, ma è anche terra di legalità, proprio per promuovere commercialmente i prodotti che sono stati prodotti nel rispetto del biologico, della legge, della natura e fondamentalmente dei lavoratori. Buon lavoro agli amici del Racalmuto.